Buongiorno a tutti! Oggi ricetta velocissima. Disporre i peperoni tagliati così in una teglia appena unta di olio. Poi bisogna fare un impasto con pangrattato, prezzemolo e aglio, parmigiano, origano, prezzemolo, olio di oliva, un pochino di acqua e un pesto di capperi e olive verdi. Chi vuole può aggiungerci anche le olive nere. Un pizzico di sale e di pepe e si impastano tra di loro tutti gli ingredienti. Così. Mentre viene impastato si aggiunge un pochino di acqua in modo tale che il composto risulti poi alla fine granuloso. Una volta pronto l'impasto, si prende e lo si distribuisce abbondantemente dentro alle barchette di peperoni. Fatto questo, si mette in forno a 250 gradi voilà. E si lasciano lì almeno 10 minuti che si prendano una bella rosolata. Dopo circa un quarto d'ora aprite il forno, versate un pochino di acqua, mettete un foglio di alluminio, voilà, e abbassate a 200 e le fate andare così almeno 20 minuti. Trascorsa una mezz'ora si riporta il forno a 250 gradi e li si lascia in forno finché non diventano dorati e croccanti. E questo è il risultato. E buon appetito!